Digital Image Technician e Data Manager oggi sono due figure fondamentali per ogni tipo di set. Vedremo insieme una configurazione hardware molto interessante di medio budget in grado di gestire file ARRI e RAID. Così potrete custodire, backuppare e transcodificare al meglio i vostri file sul set. Vediamo ora qualche componente della nostra configurazione. Ho scelto come cuore della build un processore Intel i9 12900K. Come archiviazione ho usato una tecnologia NVMe di quarta generazione XPG S70 Blade. DDR4 della Corsair, ventole Noctua, eccezionali anche come silenziosità, e un alimentatore Silverstone da 350 watt, che è un po' l'unica scelta di me. La vera scommessa è una mainboard della ASRock con chipset Z690 che vedremo in seguito come si comporterà per prestazioni e stabilità. Eccolo qua, adesso verifichiamo se i componenti sono stati collegati tutti correttamente. Aspettiamo che parta il nostro BIOS. Eccoci. Allora, è importante verificare subito come vengono letti i componenti dal BIOS inizialmente e prestare particolare attenzione sui settaggi di RAM. Vi ricordo che una buona impostazione di RAM e un settaggio ottimale dei profili di memoria garantiscono una stabilità del sistema. Ok, due controlli finali, aspettiamo il boot di Windows e direi che Windows è con noi.